Hai una storia che va di bocca in bocca entre los buscadores de oro e los marineros una isla in medio del mar Allí si esconde un tesoro e io sei come incontrarlo In vero quello che dicono di te Sono Bregone Come sei? Para incontrare il tesoro hai che seguire il cangrego Che stiamo facendo? Detto in greco non smarca il canino La gente morda, vede le cose Io ti voglio bene, io c'ho intenzione serie Quello annettante non ci pensa più a te Infatti stai a vincere Perché non lo ammazzo? C'era una bella La cosa che stava Hai una pregunta padre Se alguien mata A donde va? Seremo todos iguales a la hora de la muerte Culpable o inocente Usté non è inalentante No No Non è un tesoro Mi chiro volvere a mi casa Grazie a tutti